Ciao a tutti e bentornati sul mio canale. Come sempre, prima di cominciare, sotto in descrizione vi lascio tutti i link dove trovarmi sui social, tutti i link per Amazon, Kobo dove acquistare il mio libro, il link Amazon Affiliate dove potete voi acquistare libri di vostro gradimento. E mi raccomando, date un'occhiata al blog perché ci saranno delle novità per quanto riguarda il mio romanzo The Dorm and the Nightmare nei prossimi giorni. Iscrivetevi, commentate, mettete like, fatemi sapere quando mi guardate. E cominciamo. Come già vi avevo detto nel video precedente, in questo video avrei parlato di un film che poi alla fine, scrivendo i vari appunti, è diventato un video a due, nel senso parlerò di un film accennandone anche a un altro, in generale parlando della regia di un attore che negli ultimi anni ha sfornato un paio di progetti, sono gli unici suoi progetti e sono veramente, veramente fantastici. Sto parlando di Robert Eggers e i film in questione sono The Lighthouse e The Witch. The Lighthouse è il più recente, sicuramente l'avete visto passare più negli ultimi tempi, è uscito poco prima della quarantena, se non mi sbaglio, e The Witch invece di 3-4 anni fa, se non mi sbaglio, non vorrei sbagliarmi. Perché vi parlo di The Lighthouse e The Witch? Perché principalmente sono film horror, che è il mio genere preferito, è il genere in cui mi sento più ferrata per quanto riguarda i film, su cui parlare sicuramente non saranno gli ultimi film horror di cui vi parlerò, però ovviamente cercherò di non dare troppe opinioni troppo personali, cercherò di stare sull'obiettivo, fare delle recensioni abbastanza obiettive. Ma cominciamo. The Lighthouse ha una regia molto minimale, molto minimalista, che è bene o male la ideologia di Robert Eggers. Anche in The Witch la regia è molto cruda, naturale, le luci sono molto naturali, quando è notte è buio, quando è giorno la luce è molto naturale, non è artificioso. I film di Eggers non sono artificiosi affatto, ricordano molto, soprattutto The Lighthouse ricorda tantissimo il minimalismo di Ingmar Bergman. Un esempio può essere la regia del Settimo Sigillo o di Persona. E questo perché Robert Eggers nei suoi film non dà un horror di come siamo abituati recentemente, che ha veramente stancato l'horror visivo, l'horror che ti appare il mostro, hai mille jumpscare. L'horror di Robert Eggers è il vero orrore, il vero horror viscerale, sensoriale, che lo senti dentro perché permea l'ambiente intorno a te. Di cosa parlano The Lighthouse e The Witch? The Lighthouse parla semplicemente, proprio base, della vita di questi due guardiani di questo faro, sono Robert Pattinson e Willem Dafoe, e di questa loro vita in solitudine che li porta poi alla pazzia, alla paranoia, alle manie di persecuzione in questo faro, mentre sono in attesa che il loro mandato finisca e di essere portati via poi alla fine verso la terraferma. E c'è un alone di mistero in questo lago, in questo faro, scusatemi, c'è qualcosa di non chiaro, c'è qualcosa di misterioso, c'è una minaccia invisibile, però è ovunque. E questo è, io credo, la componente maggiore e migliore della regia e della scrittura di Robert Eggers. Nei film di Robert Eggers l'orrore, la minaccia è tutta intorno a te, permea l'ambiente, è ovunque intorno a te, la senti ma non la puoi vedere ed è la cosa che ti spaventa di più, il non sapere qual è la minaccia, il non sapere dov'è la tua minaccia. E questa idea di orrore si è un po' persa ultimamente per colpa del cinema moderno e dei film più visivi dove è chiara la minaccia, dove puoi vedere l'assassino, dove puoi vedere il fantasma, dove puoi vedere il demone, il mostro, mentre prima
e parlo veramente di film vecchi, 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 vecchi. Il primo che mi può venire in mente è il Nosferatu di Herzog, in cui sì, lo puoi vedere Nosferatu, lo puoi vedere il vampiro, ma è nell'ambiente, lo senti che c'è qualcosa di inquietante. Mentre adesso nei film di oggi sai che succederà qualcosa, perché si spenge una luce, perché sbatte una porta, perché ci sono delle tracce, quindi hai una chiara idea di dove sarà la minaccia e di quello che ti succederà e soprattutto di chi è a farlo, di chi è a minacciarti. Nei film di Robert Eggers non ce l'hai quest'idea, hai solamente l'idea che il mondo in cui stai vivendo ti mette in pericolo. Tu non sei al sicuro in casa tua, tu non sei al sicuro da nessuna parte. E è una cosa molto che rimanda all'ideologia un po' classica, Lovecraftiana, della paura dell'ignoto, di Cthulhu, di Cthulhiana memoria, di questa minaccia dell'ignoto, la paura del non sapere cosa c'è che ti può far paura. Tu sai tu lo sai dentro di te che c'è qualcosa che non va, c'è qualcosa che non torna e lo senti, è tutto intorno a te, è nelle pareti, è nella luce, è ovunque, ma non sai cos'è. Può essere un fantasma? Può darsi, può essere un mostro? Può darsi, può essere semplicemente la tua suggestione? Può darsi tranquillamente e non lo saprai mai. E in The Lighthouse questa, questa paura non lo capiamo mai fino alla fine. Non farò spoiler perché vorrei che li guardaste. Molte persone dicono che i film di Eggers sono noiosi perché fondamentalmente non succede niente, ma è questo il bello. Non succede niente perché tu non sai cos'è la minaccia, non ti viene fatto lo spiegone finale per dire ok, qui c'era un mostro, ok, qui c'era una strega. No, non lo sai. Tu sei solo minacciato e fino alla fine non lo saprai mai che cos'è e nemmeno dopo la fine. Questo è l'horror, che ti deve lasciare l'angoscia mentre lo guardi di non sapere, di non capire. E in The Lighthouse l'idea del non sapere, l'idea del non capire è dettata anche tantissimo dalla solitudine e dalla pazzia in cui presto i due guardiani del faro cadono. Sono da soli, perennemente da soli, si odiano, come loro compagnia hanno solamente loro stessi e l'alcol. Quindi il loro rapporto si incrina sempre di più, uno è anziano, superstizioso, l'altro è giovane, non sopporta il suo compagno anziano, non si trovano mai e sono da soli notte e giorno, non hanno un attimo di privacy e cadono nella follia, nelle manie di persecuzione, nelle visioni. E tu sai che c'è qualcosa, o almeno tu credi che ci sia qualcosa in questo faro, questa presenza che può essere una sirena, che può essere un mostro, ci sono moltissimi rimandi a Lovecraft, al richiamo di Cthulhu, anche visivi. E i film di Eggers sono molto pregni, direi, di folklore, di tradizione. Questo lo vediamo sia in The Lighthouse, in cui c'è molta superstizione per quanto riguarda anche le credenze di mare. Non puoi uccidere un gabbiano perché porta sfortuna, è un rimando letterario alla ballata del marinaio di Coleridge, per esempio. In The Witch ci sono tantissimi riferimenti folcloristici, tantissimi riferimenti delle vecchie tradizioni. The Witch è ambientato nelle colonie americane del New England e di questa famiglia timorata di Dio che viene esiliata dal loro villaggio perché appunto sono troppo conservatori, troppo bigotti, addirittura per quei tempi, e vengono mandati da soli in prossimità di questa foresta a vivere del loro stesso lavoro e c'è questa minaccia, questa strega
C'è questa strega? Può esserci? Sì, no, boh. C'è un demone? Può esserci? Sì, no, boh. O la paura stessa è la paura di Dio, la paura stessa di Dio, il timore stesso di Dio, il timore di non raggiungere il paradiso, una soddisfazione spirituale. Non lo puoi sapere ed è piena di riferimenti culturali, biblici, anche per esempio ehm, la, la capra nera che può essere il simbolo del diavolo, oppure i gemelli che all'epoca venivano considerati due, quindi il buono e il cattivo, quindi un'immagine comunque demoniaca. Ci sono tutti questi piccoli riferimenti ed è questo il bello, è una cosa che personalmente mi appassiona tantissimo di Eggers, è questo suo fare collage, questo suo fare puzzle di elementi che sembrano totalmente uno scollegato da un altro, ma che nell'insieme hanno un significato preciso. Tu puoi avere una ripetuta inquadratura, per esempio, di una statuetta di una sirena in The Lighthouse. La statuetta di una sirena e tu continui a chiederti ma cos'è? Ma cos'è? Non te lo spiegherà mai Eggers che cos'è. Però tu lo sai che c'è una minaccia marina, che c'è una minaccia mostruosa in questo faro, che può essere legata a una sirena e può essere legata a un demone marino. Puoi vedere inquadrato 1000 volte una catasta di legno in The Witch, che è la catasta di legno che il padre di Thomasin e dei suoi fratelli spacca tutto il giorno per fare la legna per la casa, per costruire, per accendere il fuoco. E quella catasta di legno è il simbolo del lavoro dell'uomo che lavora per Dio. È pieno di queste piccole cose che ti sembrano non avere senso, ma che nell'insieme hanno tutto un significato. La regia e la scrittura di Eggers hanno un forte simbolismo. Nel loro essere minimali hanno tutti un forte simbolismo e è una cosa che nel cinema non si vede spesso ultimamente, il il dire e non dire, il mostrare e il non mostrare. Un altro film che mi può venire in mente che fa questo può essere molto più famoso, molto più hollywoodiano, però comunque di una qualità pazzesca per gli standard di oggi, The Conjuring, oppure un altro abbastanza budget limitato, un po' più indipendente, The Babadook. Tutti film in cui tu vedi e non vedi, la minaccia la sai dov'è e hai riferimenti un po' ovunque e tu devi costruirti il puzzle, devi riunire tutti i fili e lo vivi con angoscia insieme ai personaggi. In questi film tu non sei spettatore e vedi il personaggio fare cose, vedere cose, tu le vivi insieme al personaggio perché nemmeno tu lo sai cosa sta succedendo ed è una cosa pazzesca che il cinema non riesce sempre a fare. Per questo vi consiglio di recuperare film di Eggers o magari dai una seconda possibilità se la prima visione non vi sono piaciuti. E un'altra cosa anche molto interessante dei film di Eggers, di The Witch e The Lighthouse, è il tema della crescita. Si vede in entrambi i film, c'è un momento in cui il protagonista o i protagonisti hanno una svolta psicologica, hanno una svolta emotiva che può essere in The Witch simbolo di perdita dell'innocenza, il momento in cui Thomasin smette di essere una ragazzina e passa all'età adulta, in chiave ovviamente orrorifica, paranormale, all'epoca può essere una setta di streghe, oppure il fare un patto col diavolo, per esempio, la perdita sua dell'innocenza. In The Lighthouse ce l'abbiamo quando il personaggio di Robert Pattinson rivela i suoi segreti al personaggio di Willem Dafoe e
la loro relazione si capovolge totalmente, passa totalmente dall'essere Willem Dafoe il capo e Robert Pattinson il sottomesso al totalmente il contrario. Non è spoiler, ma c'è addirittura una scena assolutamente simbolica, esplicita allo stesso tempo, in cui Robert Pattinson, dopo essere stato umiliato, maltrattato per mesi dal personaggio di Willem Dafoe, letteralmente lo tiene al guinzaglio. Robert Pattinson a Willem Dafoe come simbolo della sua presa di potere, come simbolo della sua rivalsa. E è molto, c'è anche molto del mito di Prometeo in The Lighthouse, la ricerca dell'uomo, del divino, la ricerca dell'uomo ascesa a qualcosa di superiore. Questo è chiaramente visibile in Robert Pattinson che cerca di raggiungere la luce del faro, che per lui è rimasto il mistero e anche per noi il mistero più grande di sapere cosa c'è nel faro, che attraeva così tanto Willem Dafoe e cosa c'è di fisico, perché c'è qualcosa nel faro, c'è una creatura nel faro, ma tu non lo saprai mai cos'è. La ripresa di lui che sale le scale per raggiungere la luce del faro è molto simbolica dell'ascesa dell'uomo, di un Prometeo al fuoco degli dei, che però non finisce bene, perché The Lighthouse non finisce bene. Quindi c'è tutto questo simbolismo, c'è tutto questo, tutti questi riferimenti ed è fantastico perché non lo vedi spesso, i film di Eggers sono veramente studiati nel minimo ed è fantastico. Credo che vi porterò altri film horror, sperando non di convertirvi tutti, però di dare un po' la mia opinione, di farvi capire un po' la mia opinione, la mia visione su questi film, perché ci sono dei prodotti molto validi, anche, cioè, sono veramente perle rare in bouquet di gioielli orrendi, film ultimamente del genere horror. Però spero veramente che vi possano interessare, vi possa interessare la mia opinione, la mia lettura di questi film e spero di riparlarne anche con voi. Il prossimo video che vi porterò sarà un video, credo, separato a metà per quanto riguarda l'editoria, la pubblicazione. Sono successe delle cose un po' interessanti ultimamente nel mondo dell'editoria italiana e vi vorrei parlare, come già vi avevo detto, di copyright e diritti d'autore. Quindi sarà un video abbastanza tecnico, abbastanza interessante. Ci vediamo presto. Ciao!